Il vino rosso in un cocktail? Ma stai scherzando? Prepariamolo insieme. Quando pensiamo al vino rosso, pensiamo subito di bere un calice con il... Quando pensiamo al vino rosso, pensiamo subito di bere un calice in compagnia di qualcuno. Ma quando pensiamo il vino rosso in un cocktail, dici: ma stai scherzando? Andiamo a prepararlo insieme, il New York Sour. Prendiamo il nostro shaker, lo riempiamo pieno di ghiaccio e prepariamo questo cocktail internazionale. Andiamo subito a vedere gli ingredienti. Ma ve lo faccio con un sour già pronto, già preparato? No, facciamolo già dall'inizio. Andiamo subito a versare un bel 30 ml di succo di limone fresco. Poi andiamo con il nostro sciroppo di zucchero 25. E poi andiamo con l'uovo pastorizzato. Perché a me piacerebbe il bianco dell'uovo, ma voi poi mi ammazzate nei commenti, sì che andiamo con l'uovo pastorizzato. E ora andiamo con il nostro bourbon, un bel whisky, un bel 50 ml. E il prima shakerata deve essere senza ghiaccio, per andare a montare un po' il nostro drink, e poi col ghiaccio. Ora, riempiamolo pieno di ghiaccio e raffreddiamo. Voi vi state chiedendo, sì, ma il vino rosso dov'è? Aspetta, ora arriva. Ora filtriamo il tutto nel nostro bicchiere. Guardate che bella schiuma, raga. Completiamolo pieno di ghiaccio. Tanti mettono prima la decorazione e poi il top di vino rosso, ma io vado a mettere prima il vino rosso e poi la decorazione. In questo caso usiamo un buon Brunello che noi abbiamo aperto stasera e lo usiamo anche in questo cocktail. Con l'aiuto del nostro cucchiaio andiamo a versare delicatamente. Sto imparando pure l'italiano, avete visto? E guardate ragazzi che bello, ora ve lo faccio vedere un po' meglio, guardate che bellezza. Prendiamo una bella arancia non trattata, prendiamo lì i suoi oli essenziali. Passiamolo nel bordo e poi come decorazione usiamo la nostra scorza. È una bella ciliegia, il nostro New York Sour è pronto, la nostra bellezza è pronta. Fatemi sapere qui sotto nei commenti se l'avete mai assaggiato, oppure consigliatelo a un amico oppure a un'amica e passate da Balcanico Gin per provarlo. Balcanico Gin vi saluta e cin cin.